ragazzi, ciao a tutti e buonasera e bentornati sul canale del Briga. A che mi avevo fatto? Poi vi ha detto, e poi vi ha fatto, state calmi, state calmi. Madonna, sempre vi purgaisce, vi punisce sempre lui. Ante Rebic, madonna, Scesni ogni volta che vai a coda diventa bianca la cangia, e è bianca coda, come un frabicatore. Ma poi quando vai tante Rebic ogni volta pennanzi, vi deve punire, va shoot buon. E voleva vincere la partita, che 5 minuti con un gol là, ma c'è gol da polli ragazzi, c'è gol da polli avete pigliato. Ma possiamo prendere dopo 3 minuti un contropiede su calcio d'angolo dove lasciate una prateria. Mannaggia, invece chi stocchia, invece chi te è morto, mannaggia, ma come cazzo si fa a prendere un gol a freddo in quella maniera? Però ragazzi, dopo quei 5, 10, 15 minuti di sfuriata, la Juve doveva vincere per forza. Chi stanno ma non tengono Deo, non avete vinto ancora una partita. Oh, su 4 giornate non avete vinto una volta. Ma l'importante è che ve ne siete fatti una ragione, che ormai il tempo vostro è bello che è finito. Vi siamo superiori. Lo avete capito? Lo avete capito? Lo avete accettato? Accettatelo. Oh, Cristiano, a proposito, ma si dite portati il sacco, hai avuto il coraggio, portati il sacco domenica a Torino, portati il sacco. Io sinceramente un sacco, non so per te, ma per poco, ci stiamo a te 5 minuti, altri 10 minuti, un sacco tu avevi pagato a rete come l'altra volta, che avevi pagato la tregua, ormai è finita l'America, non vangete chi contro noi, quando avete sei pazzi, siamo ritornati a quello che deve essere, la storia, perché il Milan è il Milan, voi avete divertito, avete fatto la gaga tutti questi anni, ma adesso è finita l'America, lo avete capito? E oggi vi è andata pure bene, perché dopo quel quarto d'ora, 20 minuti, 25 minuti, dove siete stati sicuramente migliori, anche perché il Milan era veramente provato dalla partita di Liverpool, non l'amichevole che avete fatto voi l'altro giorno. Tra l'altro avevate anche un giorno in più di recupero. Tra l'altro siamo di nuovo alle solite, perché avevamo già 6 infortunati e sistematicamente durante una partita qualcuno lo perdiamo muscolarmente. Abbiamo perso Kier, perché poi quando mi venite a dire giornalisti, quelli vicini al Milan, che devono per forza di cose difendere, eccetera. Quando poi mi venite a dire che non sono infortuni muscolari, sono dovuti, traumatici, sono dei discorsi diversi, non sono questo e quest'altro, poi iniziano ad essere un certo numero gli infortuni muscolari, perché già Frank Kessie ha avuto il suo infortunio muscolare, che ha asciutta a fe l'Olimpiade, aveva fatto il salto con l'asta. Che c'è una mafia di sti Olimpiadi, tu giochi a calcio, non fai l'atletica, che cosa te ne fai di queste Olimpiadi? Si vede in campo, perché stiamo vedendo un Kessie che non è neanche lontanamente paragonabile a quello di un po' di tempo fa. E quindi poi si era fatto male Kessie, e poi si è fatto male Ibrahimovic, e poi si è fatto male, come si chiama, non parliamo di quelli che non sono praticamente disponibili. Krunic si è fatto male a livello muscolare, Calabria elongazione muscolare, oggi si ferma anche di nuovo Simon Kier a livello muscolare. Non sto nemmeno parlando di quelli, che si dice traumatici, come Bakayoko e tutti gli altri, come Giroud che c'ha il mal di schiena, cioè. Allora ragazzi, siamo di nuovo alle solite, perché poi queste cose non vanno bene, non tanto per la squadra che scende in campo, che comunque a turpi a dritta
la riusciamo a mettere in campo ed è sempre una squadra che lotta, che butta il sangue, che sputa sangue rosso-nero. Però al di là di questo è il fatto che questa gente che ha giocato a Liverpool e che oggi ha giocato di nuovo, giocherà di nuovo mercoledì, perché non ci sono le alternative. In difesa adesso, che Chiesa è uscito fuori e che Calabria non sta bene, e saranno di nuovo loro a giocare. Stesso discorso vale là davanti, Leao e Rebic stanno portando avanti la carretta di nuovo, perché né Giroud né Ibrahimovic sono a disposizione, perché poi Selmakers deve giocare sempre e questo Messias non si sa dove sta. Questo è il problema, non possiamo portare avanti, fare una stagione dove giochi ogni 3 giorni con questo tipo di Champions League, di campionato a questo livello qua, e avendo sempre questo tipo di infortuni. L'anno scorso, ve l'ho già detto, avevamo degli alibi perché c'era una stagione anomala, stagione infinita, lunghissima per via del Covid, eccetera, eccetera. Quest'anno qual è la scusa? Lo staff atletico del Milan, se continua in questo modo, va sostituito! E non mi interessa che questo è lo staff con cui lavora Pioli, non mi interessa, perché determinate cose vanno migliorate, ok? Non è possibile perdere a livello muscolare sistematicamente 2-3 giorni, 2-3 giocatori a settimana, 2-3 giocatori a settimana, quindi non se ne può più, questa cosa qua va risolta, una volta per tutte va risolta, ok? E basta. Questo lo dovevo dire, scusate se ho sottolineato la cosa e ho perso tempo, ma sinceramente non è più possibile andare avanti così, perché ogni giorno è la stessa canzone, non cambia mai. Abbiamo visto, ragazzi, io la maturità di questo gruppo la vedo proprio nelle reazioni, cioè quando tu stai perdendo dentro stadi come quello del Liverpool e come quello della Juve e riesci a reagire nonostante tutto, quindi nonostante quello che ho appena detto riguardante gli infortuni e nonostante l'età media di questa squadra, di questo gruppo, ragazzi, questo va sottolineato perché è una reazione che hai avuto. La Juve dopo il primo tempo non ha più calciato in porta, il primo tiro della Juve è arrivato al 73esimo minuto, non hanno fatto un tiro in porta tutta la partita, al primo tempo di qua di là, dopodiché niente proprio, ok? Ragazzi, io ho perso sinceramente le parole per descrivere Fikayo Tomori. Ma è una cosa che avete visto mai prima voi? Io sinceramente faccio fatica a ricordare. Cioè sto iniziando a sforzarmi di fare paragoni, Thiago Silva, Nest, ma qui vedo un mostro! Oluva Fikayomi, oluva da Milola Tomori, teuma da femrea ma! Mamma mia, che mostro! Guarda, è Kud Kalulu a come trasi. Mamma mia, Kud Kalulu è un gol che ti si frechetta. Oh! Szczesny, vai facendo papere a destra e sinistra, contro di noi ti apri di culo. Chi te murte, come cazzo si fece innanzi alla porta, Kud ha fatto Kud Maraco. Mannaggia Eva, mannaggia là fingevamo fu pacchetto, gliel'avevamo incartata, ma va bene lo stesso, un pareggio a Torino ci sta, va bene così, speriamo che domani il Napoli non vince a Udine, magari ci pensa Gerard della Ufeo. E allora poi ragazzi, Brahim Diaz sugli scudi, partita veramente... Guarda, cos pundash, piga la palla e punt. Bene Brahim, Leao è diventato quello che stavamo sperando che arrivasse davvero, il giocatore che sta maturando, è un giocatore Feshpagher Leao, ve l'ho sempre detto, c'ha una struttura fisica, c'ha una gamba, c'ha Madonna, ma c'è Roten questo uno è spaventoso, potrebbe fare ancora di più e lo farà, deve crescere. E poi ragazzi, voglio parlarvi
parlarvi della prestazione di Sandro Tonali. La prestazione di Sandro Tonali. Ma poi, Sandro Tonali, ma con Locatelli, ma che ha fatto a Locatelli Sandro Tonali? Ma su appusto in la palza di vinatina per Samma. Vinatina per Samma, sua protettaggine a turnaton. Ma a un certo punto su appusto dotti in presente il canguro, nella saccoccia del canguro e sua protetta turnaton. E conto che si metteva a turnaton da c'è. E infatti avete visto il salto che ha fatto il canguro Locatelli su Rebic che se l'è perso, bellissimo, al bacio, bello che te lo sei perso proprio tu, bello che te lo sei perso proprio tu. Che poi le avete sentite le dichiarazioni di Paolo Maldini nel prepartita, le avete sentite? Ha detto Locatelli è voluto andare via lui. Noi, appena io ero arrivato, la settimana della cessione di Locatelli, ero appena arrivato al Milan e abbiamo proposto a Locatelli di restare e lui ha detto no, voglio andare via. Non tutte le chiacchiere che hai detto siamo rimasti a piangere io e la mia fidanzata perché ci avevano detto che il Milan non aveva più bisogno di me, tutta la cazzetta che si asciutto da c'è nelle cristiane. Questa è la verità, che se non gobbe te ne si scappete, meno un mela come asciutto. 40 milioni di euro non l'aveva manco one che ma nemmeno tra 10 anni li vali 40 milioni. Bascati la capiterezza e un e due c'è una mafia, invece te li dà. Mamma mia Sandro Tonali. E poi ragazzi ve l'ho detto, mi è piaciuta tanto la prestazione di Ante Rebic e di Leao. Ante Rebic è cattivo, è uno da battaglia, si esalta, asciutta Fiamazzet che Chiellini, che Bonucci, asciutta Spallasba Bonucci, ma la gente ha detto non devi dire no, non devi dire ma invece te ne vai Bono su Frangu. Allegri, come avevo fatto? Che questa partita era più importante per il Milan che per voi. E come mai io mo con un pareggio sto a 10 punti e tu stai a 2? E io più importante per me la partita. Ma invece trovate una grasse risate. E niente, questo è qua. Una cosa, una nota stonata, devo dire malissimo per un tempo, e parlo di Teo Hernandez. Poi dopo nel secondo tempo è migliorato, ha fatto tante altre cose, ma il primo tempo è stato orribile. Cioè hai sbagliato tutto. Il gol che abbiamo preso in contropiede su calcio d'angolo, ovviamente hai dato un passaggio che hai lasciato la palla lì. Non hai azzeccato un passaggio, freteme, un passaggio non l'hai azzeccato, hai sbagliato tutti gli appoggi, tutte le cose, sempre debole sui contrasti. Voglio, ma ci si decisi, voglio. Guarda che io te lo sto dicendo più e più volte, non è la prima volta che mi trovo qui a fare questo tipo di dichiarazioni su Teo Hernandez. Non ti montare la testa, perché qua veramente stai pensando a tutt'altro, a che cananze che si cosa mi stanno dando pico fastidio. Mettiti come ti devi mettere e zappu bambascia in zoo camp, perché qua gente che vuole stare e non vuole stare, noi non ne abbiamo bisogno. Stesso discorso vale per Franceschi, che se non l'avete notato adesso ve lo dico io, è già la seconda, terza volta che durante la partita prende e viene sostituito, perché non sei più indispensabile, perché se credi che noi ti dobbiamo dare 10 milioni per restare e fare questo tipo di prestazioni, tu non hai capito un cazzo di niente. Quindi ragazzi, qua bisogna zappare la terra, chi deve restare deve zappare la terra, seminare che poi è un bamba shaun, va bene? Poi ce lo prendiamo e ce lo mangiamo, sott'olio. E questo è qua. Ragazzi, questo è tutto. Io vi saluto e vi ringrazio. Continuate a seguirmi, lasciate un like, condividete, iscrivetevi al canale, abbonatevi. Forza lotta e vincerai. Non ti lasceremo mai. Non veggete chi è codrania.